Le ceneri di Gramsci, 1954. Non è di maggio questa impura aria che il buio giardino straniero fa ancora più buia, o l'abbaglia con cieche schiarite, questo cielo di bave sopra gli attici giallini che in semicerchi immensi fanno velo alle curve del Tevere, ai turchini monti del Lazio. Spande una mortale pace, disamorata come i nostri destini, tra le vecchie muraglie l'autunnale maggio. In esso c'è il grigiore del mondo, la fine del decennio in cui ci appare tra le macerie finito il profondo e ingenuo sforzo di rifare la vita, il silenzio fradicio e infecondo. Tu giovane, in quel maggio in cui l'errore era ancora vita, in quel maggio italiano che alla vita aggiungeva almeno ardore, quanto meno sventato e impuramente sano dei nostri padri, non padre, ma umile fratello, già con la tua magra mano delineavi l'ideale che illumina, ma non per noi, tu morto. E noi morti ugualmente con te nell'umido giardino, questo silenzio non puoi, lo vedi, che riposare in questo sito estraneo, ancora confinato. Noia patrizia ti è intorno, è sbiadito, solo ti giunge qualche colpo d'incudine dalle officine di testaccio sopito nel vespro. Tra misere tettoie, nudi mucchi di latta, ferri vecchi, dove, cantando vizioso, un garzone già chiude la sua giornata, mentre intorno spiove. Tra i due mondi la tregua in cui non siamo. Scelte, dedizioni, altro suono non hanno ormai che questo del giardino gramo e nobile, in cui caparbio l'inganno che attutiva la vita resta nella morte. Nei cerchi dei sarcofaghi non fanno che mostrare la superstite sorte di gente laica le laiche iscrizioni in queste grigie pietre, corte e imponenti. Ancora di passioni sfrenate, senza scandalo, sonarse le ossa dei miliardari di nazioni più grandi. Ronzano, quasi mai scomparse, le ironie dei principi, dei pederasti, i cui corpi sono nell'urne sparse, inceneriti e non ancora casti. Qui il silenzio della morte è fede di un civile silenzio di uomini rimasti uomini, di un tedio che nel tedio del parco discreto muta. E la città, che indifferente lo confina in mezzo a tugurie e a chiese, empia nella pietà, vi perde il suo splendore. La sua terra, grassa di ortiche e di legumi, dà questi magri cipressi, questa nera umidità che chiazza i muri intorno a smortighi rigori di bosso, che la sera, rasserenando, spegne in disadorni sentori d'alga. Quest'erbetta stenta e inodora, dove violetta si sprofonda l'atmosfera con un brivido di menta o fieno marcio, e quieta vi prelude con diurna malinconia la spenta trepidazione della notte. Rude di clima, dolcissimo di storia, è tra questi muri il suolo in cui trasuda altro suolo, questo umido che ricorda altro umido, e risuonano, familiari da latitudini e orizzonti dove inglesi selve coronano laghi spersi nel cielo, tra praterie verdi come fosforici biliardi o come smeraldi,
endo ye fountains, le pie invocazioni. Uno straccetto rosso, come quello arrotolato al collo ai partigiani, e presso l'urna sul terreno cereo, diversamente rossi, due gerani. Lì tu stai, bandito e con dura eleganza non cattolica, elencato tra estranei morti, le ceneri di Gramsci. Tra speranza e vecchia sfiducia ti accosto, capitato per caso in questa magra serra, innanzi alla tua tomba, al tuo spirito restato quaggiù tra questi liberi. O è qualcosa di diverso forse, di più estasiato e anche di più umile, ebra simbiosi di adolescente di sesso con morte. E da questo paese in cui non ebbe posa la tua tensione, sento quale torto qui nella quiete delle tombe e insieme quale ragione nell'inquieta sorte nostra tu avessi stilando le supreme pagine nei giorni del tuo assassinio. Ecco qui, ad attestare il seme non ancora disperso dell'antico dominio, questi morti attaccati a un possesso che affonda nei secoli il suo abominio e la sua grandezza, e insieme ossesso quel vibrare di incudini, in sordina, soffocato e accorante dal dimesso rione ad attestarne la fine. Ed ecco qui me stesso, povero, vestito dei panni che i poveri adocchiano in vetrine dal rozzo splendore e che ha smarrito la sporcizia delle più sperdute strade, delle panche dei tram, da cui stranito è il mio giorno. Mentre sempre più rade ho di queste vacanze nel tormento del mantenermi in vita. E se mi accade di amare il mondo, non è che per violento e ingenuo amore sensuale, così come, confuso adolescente, un tempo l'odiai, se in esso mi feriva il male borghese di me borghese. E ora scisso con te il mondo, oggetto non appare di rancore e quasi di mistico disprezzo la parte che ne ha il potere, eppure senza il tuo rigore sussisto perché non scelgo. Vivo nel non volere del tramontato dopoguerra, amando il mondo che odio, nella sua miseria sprezzante e perso per un oscuro scandalo della coscienza. Lo scandalo del contraddirmi, dell'essere con te e contro te, con te nel cuore, in luce, contro te nelle buie viscere, del mio paterno stato traditore, nel pensiero, in un'ombra di azione, mi so adesso attaccato nel calore degli istinti, dell'estetica passione, attratto da una vita proletaria a te anteriore e per me religione la sua allegria, non la millenaria sua lotta, la sua natura, non la sua coscienza. È la forza originaria dell'uomo che nell'atto s'è perduta a darle l'ebbrezza della nostalgia, una luce poetica. Ed altro più io non so dirne, che non sia giusto ma non sincero, astratto amore, non accorante simpatia. Come i poveri povero, mi attacco come loro a umilianti speranze, come loro per vivere mi batto ogni giorno, ma nella desolante mia condizione di diseredato io possiedo. Ed è il più esaltante dei possessi borghesi, lo stato più assoluto. Ma come io possiedo la storia, essa mi possiede. Ne sono illuminato, ma a che serve la luce? Non dico l'individuo, il fenomeno dell'ardore sensuale e sentimentale, altri vizi esso ha, altro il nome e la fatalità del suo peccare, ma in esso impastati quali comuni prenatali vizi e quale oggettivo peccato. Non sono immuni
gli interni e esterni atti che lo fanno incarnato alla vita, da nessuna delle religioni che nella vita stanno, ipoteca di morte, istituite a ingannare la luce, a dar luce all'inganno. Destinate a essere seppellite le sue spoglie al verano, è cattolica la sua lotta con esse, gesuitiche le manie con cui dispone il cuore, e ancor più dentro, a bibliche astuzie la sua coscienza, e ironico ardore liberale, e rozza luce tra i disgusti di dendi provinciale di provinciale salute, fino alle infime minuzie in cui sfumano nel fondo animale autorità e anarchia. Ben protetto dall'impura virtù e dall'ebbro peccare, difendendo un'ingenuità di ossesso e con quale coscienza, vive l'io, io vivo, eludendo la vita, con nel petto il senso di una vita che sia oblio accorante, violento. Ah, come capisco, muto nel fradicio brusio del vento, qui dove muta Roma, tra i cipressi stancamente sconvolti, presso te, l'anima il cui graffito suona, scellei. Come capisco il vortice dei sentimenti, il capriccio greco nel cuore del patrizio nordico villeggiante, che lo inghiottì nel cieco celeste del Tirreno, la carnale gioia dell'avventura, estetica e puerile, mentre prostrata l'Italia, come dentro il ventre di un'enorme cicala, spalanca bianchi litorali, sparsi nel Lazio di velate torme di pini, barocchi, di giallogno le radure di Ruchetta, dove dorme col membro gonfio tra gli stracci un sogno ghettiano il giovincello ciociaro, nella Maremma scuri di stupende fogne ed erba saetta in cui si stampa chiaro il nocciolo pei viottoli che il buttero della sua gioventù ricolma ignaro, ciecamente fragranti nelle asciutte curve della Versilia che sul mare aggrovigliato, cieco, i tersi stucchi, le tarsie lievi della sua pasquale campagna interamente umana espone, incupita sul cinquale, dipanata sotto le torride appuane, i blu vitrei su rosa. Di scogli, frane, sconvolti, come per un panico di fragranza, nella riviera, molle, erta, dove il sole lotta con la brezza a dar suprema suavità agli oli del mare, e intorno ronza di lietezza lo sterminato strumento percussione del sesso e della luce. Così avvezza ne è l'Italia che non ne trema, come morta nella sua vita. Gridano caldi da centinaia di porti il nome del compagno e i giovinetti madidi nel bruno della faccia tra la gente rivierasca presso orti di cardi in luride spiaggette. Mi chiederai tu, morto disadorno, d'abbandonare questa disperata passione di essere nel mondo? Me ne vado, ti lascio nella sera che benché triste, così dolce scende per noi viventi, con la luce cerea che al quartiere in penombra si rapprende e lo sommuove, lo fa più grande, vuoto intorno, e più lontano lo riaccende di una vita smaniosa che del roco rotolio dei tram, dei gridi umani dialettali, fa un concerto fioco e assoluto. E senti come in quei lontani esseri che in vita gridano, ridono, in quei loro veicoli, in quei grami caseggiati dove si consuma l'infido ed espansivo dono dell'esistenza, quella vita non è che un brivido, corporea, collettiva presenza. Senti il mancare di ogni religione vera, non vita, ma sopravvivenza, forse più lieta della vita, come di un popolo di animali
nel cui arcano orgasmo non ci sia altra passione che per l'operare quotidiano, umile fervore cui dà un senso di festa l'umile corruzione. Quanto più è vano, in questo vuoto della storia, in questa ronzante pausa in cui la vita tace ogni ideale, meglio è manifesta la stupenda, adusta sensualità quasi alessandrina che tutto minia e impuramente accende quando qua nel mondo qualcosa crolla e si trascina il mondo nella penombra, rientrando in vuote piazze, in scorate officine. Già si accendono i lumi, costellando via Zabaglia, via Franklin, l'intero testaccio, disadorno tra il suo grande lurido monte, i lungoteveri, il nero fondale oltre il fiume che Monteverde ammassa o sfuma invisibile nel cielo. Diademi di lumi che si perdono smaglianti e freddi di tristezza quasi marina, manca poco alla cena. Brillano i rari autobus del quartiere, con grappoli d'operai agli sportelli, e gruppi di militari vanno senza fretta verso il monte che cela in mezzo a sterri fradici e mucchi secchi d'immondizia, nell'ombra rintanate zoccolette che aspettano irose sopra la sporcizia afrodisiaca. E non lontano, tra casette abusive ai margini del monte o in mezzo a palazzi quasi a mondi, dei ragazzi leggeri come stracci giocano alla brezza non più fredda, primaverile. Ardenti di sventatezza giovanile, la romanesca loro sera di maggio, scuri adolescenti fischiano per i marciapiedi nella festa vespertina e scrosciano le saracinesche dei garage di schianto gioiosamente se il buio ha resa serena la sera e in mezzo ai platani di piazza Testaccio il vento che cade in tremiti di bufera è ben dolce, benché radendo i cappellacci e i tuffi del macello vi si imbeva di sangue marcio e per ogni dove agiti rifiuti e odore di miseria. È un brusio la vita. E questi persi in essa la perdono serenamente se il cuore ne hanno pieno. A godersi, eccoli miseri, la sera e potente in essi, inermi, per essi il mito rinasce. Ma io, con il cuore cosciente di chi soltanto nella storia ha vita, potrò mai più con pura passione operare se so che la nostra storia è finita?